ala iacta est il dado è stato gettato iacta est è un perfetto passivo è una forma perifrastica perché è costituita dall'unione di due elementi il primo iacta è il participio perfetto riferito adalea il dado est è il presente indicativo terza persona singolare di sum del verbo essere io sono stata amata da tutti io fui amata da tutti amata sum è la forma al perfetto passivo costituita da amata che è il participio perfetto e sum che è la voce del verbo essere al presente indicativo io fui amata per formare il perfetto passivo è necessario prima di tutto formare il participio perfetto dal paradigma prendo il supino amatum stacco la desinenza um del supino e ottengo amat il tema del supino a questo aggiungo le terminazioni degli aggettivi della prima classe us a um avrò quindi amatus amata amatum al participio perfetto che ho appena formato aggiungo l'indicativo presente del verbo essere avremo quindi al singolare amatus amata amatum sum es est e al plurale amati amate amata sumus estis sunt il participio perfetto si declina come un aggettivo della prima classe a tre uscite in us a um e proprio come un aggettivo concorda con il nome a cui è riferito in genere numero e caso vir amatus est amatus concorda con vir che è maschile ed è singolare l'uomo fu amato mulier amata est anche in questo caso amata concorda in genere numero e caso con mulier la donna è stata amata fili amati sunt i figli sono stati amati o furono amati amati concorda con fili nominativo plurale in genere numero e caso donna amata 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 è la forma del participio perfetto plurale al neutro concorda con dona che è il nominativo cioè il soggetto della frase da donum doni neutro i doni sono stati amati coniughiamo il perfetto passivo di amo amas amavi amatum amare amatus amata amatum sum fui amato sono stato amato o amata amatus amata amatum es fosti amato sei stato amato oppure fosti amata sei stata amata amato amata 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 sumus fumo amati fumo amate siamo stati amati siamo state amate amati amate amata estis foste amati siete stati amati foste amate siete state amate amati amate amata sunt furono amati oppure furono amate sono stati amati sono state amate amati